Ciao! Oggi impareremo a fare il costume di carnevale da Romeo, il genio malvagio del cartone animato PJ Masks. La cosa bella è che questi costumi non richiedono alcune cuciture. Iniziamo a vedere i materiali di cui avremo bisogno. Ci serviranno un paio di forbici, una perforatrice singola, un elastico, una matita ed una pistola per colla a caldo. Occorrerà anche la presenza di uno dei tuoi genitori, che ti aiuti a incollare e tagliare. Per fare la maschera di Romeo avremo bisogno di foglie di gomma piuma neri, beige e argento. Per il resto del costume di Romeo ci serviranno una camicia a maniche lunghe extra large, dei guanti verdi da cucina e gomma piuma nera e verde acqua. Tagliamo tutte le forme che ci serviranno da un cartoncino nero per poterne tracciare i contorni in modo semplice. Puoi anche disegnare direttamente sulla gomma piuma e saltare un passaggio. Per iniziare abbiamo usato il nostro ritaglio della maschera di Romeo e tracciato il contorno sulla gomma piuma beige. Ora prendiamo delle forbici e ritagliamola. Per farlo avrai bisogno dell'aiuto di un genitore. Abbiamo usato la perforatrice per fare dei buchi per l'elastico. È importante fare subito questo passaggio, così sapremo dove incollare gli altri pezzi. Per ora mettiamo da parte la faccia di Romeo e usiamo della gomma piuma nera per ritagliare i suoi capelli pazzi. Ora usiamo dell'altra gomma piuma nera per fare gli occhiali e le sopracciglia. Dobbiamo disegnare due cerchi e due sopracciglia, senza dimenticare che un sopracciglio va fatto al contrario. Il piccolo pezzo del quadrato serve per unire gli occhiali di Romeo nel mezzo. Infine, abbiamo usato della gomma piuma argento per creare le strisce nei capelli di Romeo. È qui che è utile usare i ritagli del cartoncino, perché aiutano a far sì che la striscia si adatti perfettamente ai capelli. Utilizziamo la pistola a caldo per mettere insieme tutti i pezzi della maschera di Romeo. Assicurati di chiedere aiuto ad un adulto, perché la pistola per colla è molto calda. Per completare la maschera Romeo abbiamo bisogno di infilare l'elastico nei fori e fare due nodi sul retro. La nostra maschera sembra perfetta. Ora andiamo con il resto del costume. Prendi la grande camicia e disponila sulla tua area di lavoro. Aggiungi tre strisce sul lato destro usando la gomma piuma nera. Sempre usando la gomma piuma nera, metti una striscia sul petto e una striscia sulla spalla sinistra. Ora usa la gomma piuma nera per creare una fibbia ed usa la gomma piuma verde e acqua per fare un bottone al centro. Incolliamo tutto al loro posto.
Ora aggiungiamo dei guanti verdi per i piatti e naturalmente la nostra maschera e il nostro costume di Romeo è pronto. Guarda gli altri nostri video per imparare a creare i costumi da lunetta e da ninja della notte. Super cattivone pronto all'azione, a carnevale sarà un po' burlone.